E' domenica bestiale. La sua storia creativa cantando i suoi successi in chiave jazz, sonorità moody e poesia si sono incontrate per riscaldare i cuori dei tanti soci che hanno partecipato cantando con il grande autore brani celebri come Guido Piano, Fiore di Maggio e Ti ricordo ancora. Paolo Di Sabatino al piano, Marcosini Scalco al basso e Glauco Di Sabatino alla batteria. Tutta la gamma dell'amore è stata suonata con maestria e cantata con tutta la dolcezza e la voce inconfondibile di un cantautore che ha fatto la storia della musica italiana. E' un mezzo potentissimo secondo me per far passare alcune cose. Mi viene in mente la canzone che avevo dedicato al telefono azzurro, è stata molto più potente di molte tribune, dibattiti, riflessioni eccetera perché è musica, arriva subito, poi passa dal cuore e poi arriva al cervello. Quindi c'è tutto un giro interessante per cui si possono, si devono anzi fare queste cose. La musica si deve poter occupare anche di questo. Ci sono delle canzoni che, poi non lo dico io, lo dice il maestro Paolo Di Sabatino, che si prestavano bene a questo nuovo abito e quindi l'abbiamo fatto al punto che abbiamo deciso di fare un disco che uscirà fra qualche settimana perché è divertente. Si riscoprono addirittura in alcuni casi le canzoni e poi vabbè io un pochino vengo da lì, non sono un jazzista come Paolo, io sono un po' parolo, intendiamoci. Però ne ho sentito molto e probabilmente questa cosa ha anche condizionato la mia scrittura. Quindi adesso va avanti. Si sente tanto che vieni dal jazz, anche dal testo della canzone Gigi che peraltro dà il titolo all'album che esce ai primi di maggio. Gigi c'è una frase che dice suonavi Bill Evans e dicevi che quest'uomo era un fenomeno, quindi Bill Evans è uno dei più grandi pianisti nella storia del jazz, quindi Paolo la salunga da un po' da quel punto di vista. Grazie a tutti, un abbraccio grande. Grazie. Grazie.